Benvenuti in questo video tecnico di Zip. Questo video vi guiderà attraverso il processo di installazione del nastro tubeless su una ruota Zip 101 Explorer. Per l'elenco di attrezzi e prodotti necessari, consultare la descrizione del video di seguito o visitare zip.com/service per ulteriori informazioni. Prima di iniziare, assicurarsi che la ruota sia pulita. Se necessario, pulire con acqua e sapone neutro per evitare la contaminazione delle superfici di tenuta. Quindi pulire la gola del cerchio e le superfici del tallone con alcol isopropilico e con un panno da officina senza lanugine. Quando si installa il nastro per cerchio, assicurarsi che il lato ruvido dell'area saldata sia rivolto verso il cerchio e il lato liscio sia rivolto verso l'esterno. Le ruote e i cerchi Zip che utilizzano la tecnologia Moto sono unici per via del profilo a parete singola che utilizzano. Di conseguenza, raggi e nippli sporgono visibilmente nella cavità del cerchio pneumatico. Prima di applicare il nastro tubeless è necessario installare un nastro per cerchio al fine di coprire le teste dei nippli. In questo modo non c'è il rischio che i nippli forino il nastro tubeless e inneschino una perdita. Allineare il foro della valvola nel nastro per cerchio con l'anello di tenuta in gomma nel foro della valvola nel cerchio. Lo stelo della valvola o un cacciavite inseriti nel foro della valvola possono aiutare a mantenere il nastro per cerchio in posizione durante l'installazione. Installare il nastro per cerchio in sede, assicurandosi che sia centrato nel canale, che tutti i raggi e i nippli siano coperti e che nessuna parte del foro della valvola sia ostruita. Può essere utilizzato un levagomme in plastica per aiutare a posizionare in sede il nastro per cerchio. Inserire la ruota su un supporto di centraggio. Partendo dal lato del cerchio opposto al foro valvola, applica una piccola sezione di nastro tubeless sul cerchio, premendolo saldamente contro il cerchio. Premere l'estremità tagliata del nastro in modo che sia a filo con il cerchio. Applicare tensione al nastro e ruotare la ruota in direzione opposta a quella dell'operatore fino a quando non sono stati depositati 2 strati completi di nastro sul cerchio. Verificare che non ci siano pieghe e che il nastro sia centrato sul cerchio. Il centraggio del nastro è importante per evitare perdite. Non utilizzare attrezzi duri come un levagomme per premere il nastro sul cerchio. Ciò potrebbe danneggiare il nastro e causare una perdita. Tagliare il nastro in modo che si sovrapponga al punto iniziale di circa 15 cm, 6 pollici. Premere l'estremità tagliata del nastro in modo che sia a filo con il cerchio. Usa un punteruolo per praticare un piccolo foro attraverso entrambi gli strati di nastro in corrispondenza del foro della valvola. Può essere utile utilizzare una piccola torcia per individuare il foro della valvola. Non utilizzare forbici o coltelli per praticare il foro per lo stelo della valvola. I bordi tagliati possono creare aree di sollecitazione nel nastro che provocheranno la sua rottura, originando delle perdite. Inserire lo stelo della valvola attraverso il piccolo foro nel nastro tubeless e premere fino a quando non è a filo con il nastro. Installare l'o-ring del dado di tenuta sullo stelo della valvola e premerlo contro il cerchio. Avvitare il dado di tenuta sullo stelo della valvola stringendo a mano. Non utilizzare alcun attrezzo per serrare il dado, deve essere solo stretto a mano. Il serraggio eccessivo del dado può causare una perdita lenta o rendere difficile la rimozione. Prima di installare lo pneumatico, applicare acqua saponata sulla sede per lo pneumatico e sui talloni dello pneumatico per facilitare l'installazione e migliorare la tenuta. Lo pneumatico deve essere installato sul cerchio secondo le istruzioni del produttore dello pneumatico. Se si utilizzano dei levagomme per installare lo pneumatico, fare attenzione a non danneggiare il nastro tubeless o il tallone tubeless dello pneumatico, in quanto ciò potrebbe creare una perdita. Dopo che lo pneumatico e il sigillante sono stati installati e lo pneumatico è stato gonfiato, tenere la ruota orizzontalmente e inclinarla energicamente su e giù per distribuire il sigillante nella parete laterale e nell'interfaccia del tallone dello pneumatico. Ruotare la ruota di 90 gradi e ripetere il processo di distribuzione del sigillante. Ripetere questa procedura finché tutta la circonferenza della ruota non è stata trattata. Capovolgere la ruota e ripetere il processo di distribuzione del sigillante e rotazione per l'altro lato della ruota. Per sigillare completamente lo pneumatico può essere utile anche una pedalata veloce di 5-10 minuti. Questo conclude le procedure per l'installazione del nastro tubeless sulle ruote Zip 101 Explorer. Visitare zip.com/service per altri video tecnici.